Nuova stagione e per noi altro cibo schifoso, vediamo il menù di oggi Latte per gatti, bocconcini per cani, patè, torta per cani, croccantini e pulisci denti Non so cosa siano Subito tutti di corsa nello shop di Fortnite a inserire il codice creatore del Iron YT e partiamo Chi mio tesoro Ci vomiteremo dentro sicuramente con questo cibo per animali Scopriamo questo pass E subito si parte bene, guarda, guarda, guarda È il cerbero Sì, è il cerbero, ma guarda ogni oggetto Guarda la skin Bellissima, la moto Ok No è bellissima, sta tanto di Ghost Rider, che bella Il cerbero vince, il cerbero mi sa che sia fantastico È la prima skin a salvi Cattivissimo, mi piace Ma lo sai che una volta sarebbe stato un livello 100 stasera Sono d'accordo, quindi mi fa ben sperare Cioè ti ricordo che c'era il lupo una volta nel capitolo 1 Sì, nelle chiave Che era bruttissimo, guarda quanto è bello questo È un animale e non si mangia, coincidenze? Io non credo Abbiamo anche la sua versione gold, ancora più cazzuta Di solito a te non piacciono le cose gold, quindi attenzione No, è bellissima, bellissima Il moto è fantastica Immortal Cerberus Promosso E poi c'è gli altri due che perché il cerbero è il carattere testo E quindi hanno fatto l'armatura con le altre Geniale Bellissimo Let's go Chi è? Afrodite, la dea dell'amore No, si fa i selfie No, no, già mi sta sulle mele Lasciate un bel love, ho detto anche like a questo video Per l'amore che provate per noi No, no, che carina Cioè, dai, la dea dell'amore, ma dove? Ma dove? Non è soddisfatto, questo vorrebbe dire cibo? Cibo? Vi sa proprio di sì Ma che skin è? Ma che skin è la dea dell'amore? Con una prima di tette, ma le mai viste? Ma la dea dell'amore dove? Qui, nei denti, nei denti No, no, che cacchio mi porti? E per il signorino che si è lamentato Bocconcini per cane Che non ho idea bene cosa sia Ma sembra una roba dura Molto dura Sa di sangue Eeeh E' schifo Mmm Non potete capire quanto sono brutte Vai, vai, vai Tutto in bocca, tutto in bocca Vai, vai E' duro, eh Io ci voglio i ganchi da cane Ma che schifo Oddio Oddio, gli sta a fare schifo Di che sa? Di carta è andata male Ah vabbè, potrebbe andare peggio Che schifo Non si mastica neanche se lo vuoi L'ha ancora tutta in bocca ragazzi Di cosa è fatto? E' schifo Puzzi di cane bagnato da tirare in te Che schifo Non finisce più Non finisce più Let's go E andiamo con la sua versione Che schifo Bellissima Bellissima La palena Ah, questa Bella Questa ci piace Che schifo Sei di fegato Ma non potevate far vedere rosa Prima Santo Dio Mi evitavo sto schifo Molto meglio, eh Miau Contro Vedi se sei iscritto al canale Te lo dice la nuova skin di Fortnite Gattoniglio Mi raccomando E metti il codice creatore Perché se no Non puoi sbloccare questa skin Si Si ha fatto una scena cringe Iscriviti al canale Si, si Era cringe Era cringe No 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 Abbiamo sempre odiato Lo slime Voi mi stai dicendo Che hanno riadattato Una skin che già esisteva A una divinità Per fare cosa Storoito Raga Ma mi confermate Che Poseidone È il deo dell'acqua Si È il dio dell'acqua Per quale motivo Tutti I supereroi dell'acqua Sono sempre sfigati Perché E qui si beve in due Ma prima facciamo il test di qualità Con il nostro gatto Se non lo beve Io non lo bevo Se piace a lui Non può fare così tanto schifo Ma è giallissimo È ghiottissimo Tappati il naso Ti do un consiglio Io non sono convinto Che hai bevuto Fai vedere Ma sta facendo le finte Non ha bevuto Stai zitto No ce l'ha in bocca Perché mi devi spaventare così tanto È solo scaduto nel 2018 Perché l'abbiamo ancora lì Scusate 2018 Dai Dai che schifo Manda giù Oddio Dammi la carta Grazie Poseidone Per avermi traumatizzato Schifo Eric Questa è medusa Raga Questa è palesemente medusa E io Adoro medusa La cattiva Molto grintosa Non la puoi guardare negli occhi Perché sennò ti pietrifica Bella Cioè Allora Avevo visto Altri leak E nei leak era più figa Ma è bella Che dire Questa è la skin Che proprio più di tutte Ti rappresenta Una vera cagna Ma che cazzo Non è stato fuori Sto coso Aia Fa anche male È duro È duro Attenzione La sua animazione Wow Ok ci piace Wow Sa un po' di pokemon anche Bellissimo Attenzione Signori Io direi Di far partire Il bottone del like Qua sotto Distruggetelo immediatamente Perché Un nuovo cosplay All'interno di fortnite Al raggiungimento di 3200 like Sono 3200 Sì Lo voglio fare Non mi preoccupare Però devi far bene Devi comprare la tutina Oh Signori Distruggete il bottone del like 3200 like E un osso L'osso ce l'ha già Ma chi è questo? Il dio dell'olimpo No E' Zeus No Ma io ci credevo tanto Sembra quello del colo L'avete presente il gruppo Il cantante Da vecchio Ma che cazzo Rola è sta cosa No E poi era un vecchio Maranza Dovrebbe essere il dio Più potente Di tutti Dov'è? E' un vecchio Le poste O che guarda A cantieri No Questo si dà alle aree C'hai mo' cassini Se guardi C'hai mo' cassini Va a giocare a bocce Mi prendo un attimo Per me stesso Signori Avrei detto subito Sì alla torta Dodore non sa di niente Sono uscito Dalla pasticceria Per cani E gli ho espressamente detto Non mi dire Assolutamente Che cosa contiene Ha iniziato a fa Annalista Di quello che non contiene Che ho capito benissimo Cosa contiene Noi tutte e due Accagnisciti Tutte e due Inizia Inizia Però fa fame Va bene Scuso C'è del patè Oddio C'è del panzerone Di patè dentro Ora buzza Me lo sento anche Nel naso Grazie a te E mordi Allora Sopra È quasi dolce Poi dentro Senti tipo Che c'è Del patè È amaro Dentro Ma che bevi Dammelo a me Ci dobbiamo Che ha preso La porta Ma ti veniva Mette altro Ma che cacchio Di lei Gli hanno dato Che attenzione Attenzione Arriviamo verso La fine di questo Pass battaglia Ale Potresti anche Aver finito di mangiare Ma secondo me no Perché ci sono Delle skin speciali Interessanti Lui sa già Che non mi piacciono Bellissimo Bello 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 Aggressivo Cattivo C'è anche la sua versione Quella ancora più arrabbiata No No Oddio Oddio Ma io ho appena visto Il delta piano Sto anch'io Sto vedendo quello Prendiamoci un attimo Per ammirare Questa bellezza Non è No È la cosa più bella Che abbiano mai messo Su Fortnite Che fa? Ha un mantello Che c'ha Tipo L'effetto Bello Molto bello Molto bello Non come i miei pantaloni Sporchi di torta Di cane Un livello Cento Con le Pelotas Ma anche altre skin Davvero molto belle Mi ha finito No Ci sono le skin speciali E nel mente che te le scorro Qual è Secondo te Il flop Di questo Pass battaglia Ovvero la cosa più brutta Che hanno messo No Poseidon Scusami L'ho rivisto Una Poseidon Scrivete anche voi Qua sotto nei commenti I vostri top E i vostri flop Perché Tra poco Vedremo La skin speciale E lì io Tornerò a mangiare Guarda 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 Bello Ma adesso Te ha le occhi Chiusi Perché c'è una skin Speciale Che devi assolutamente Vedere 3 2 1 Open your eyes Corra Chi è questa Ma che cazzo Non la c'entra Con gli dèi Nulla Chi è Attenzione Non ha il naso La figlia di Voldemort È brutta Ha detto Ma è brutta Non gli piace E quindi Ale Direi È che per te Andiamo Col patè No Per te Il patè Madonna che puzza Che pestilenza Odora No No Non voglio No Dai Devo mangiarlo Per forza Ma guarda Che se la guarda Deve gli occhi È sta schifo Hai detto È brutta E ora Mangia Mangia Schifo Come fa il nostro gatto A mangiarlo E poi io dopo Gli do anche i bacini Al nostro gatto Che schifo Arriva l'Aroplanino Oh no Che schifo Signori Vi ricordo 3200 like Per il cosplay di Fortnite Con il giocatore della Repsi Nuti Nello shop Mi raccomando Prima di shoppare Il pass battaglia Che è davvero bello E scrivete qua sotto Nei commenti Top E flop Il flop è la liva Vomitato Praticamente Un saluto a tutti E buona Nuova stagione Oddio È acido È acido Alza la mano Se sei viva Alza la mano